Buongiorno e bentrovati. Nel video di oggi sarà brevissimo perché è solo una riflessione, però ci tenevo a condividerla con voi. Una cosa importante da riflettere, su cui riflettere, è un discorso che mi fece uno dei miei mentori ormai circa 11 anni fa, che è la differenza tra chiedere al cavallo di mettersi in una posizione oppure lasciare al cavallo la scelta di trovare quella posizione. Sembra una banalità, ma non è così. Ad esempio, se io adesso uso la redine, ok? Io quando uso la redine chiedo al cavallo di essere qui. Vedete? Ho messo la testa del cavallo qui. Quindi non è che gli ho dato scelta, non aveva scelta. L'unica scelta che aveva era andare a cercare la posizione del suo naso dove voglio io e lascio. Impara? Sì, impara, pressione e rilascio, certo che impara, però a volte quando ci si addentra un pochino nell'etologia, soprattutto nel come pensa un cavallo, nel come impara un cavallo, ci si rende conto, e questo trova anche riscontro quando poi dopo lo facciamo fisicamente, che il cavallo impara molto più in fretta se gli lasciamo la scelta di trovare la soluzione. Ci ho già fatto anche altri video su questa parte qua, ce n'è anche uno in particolare, mi sembra che, se non mi ricordo male, si intitola Come insegnare al cavallo qualunque cosa. Ve lo metto qui nelle schede o ve lo lascio nel link qui sotto. Però è fondamentale capire che bisogna mettersi nei panni del cavallo e capire come lui può arrivare prima a trovare la soluzione. Quindi io gli devo lasciare chance, ma non troppe. E io faccio sempre l'esempio delle 3 buste. Se io ti dico scegli la 1, la 2 o la 3, te hai 3 possibilità, ma se io ti dico scegli la 1, la 2, la 3 e la 1000, te hai 1000 possibilità. È più difficile che il cavallo trovi la soluzione che vogliamo noi. Quindi in questo caso io dovrei sì cercare di dirgli che la testa la voglio lì, ma potrei anche farci arrivare da solo per tentativi magari, in modo che lui dica ok, io ho trovato la soluzione per farlo smettere è mettere la testa lì. E questo lo posso fare molto più facilmente usando lo stick, ok? Ricordatevi che questa è pressione ritmica e quando io uso la redine invece è pressione con contatto. Nel caso specifico io posso dirgli metti la testa qui, nel caso invece che usi lo stick posso dirgli togli la tua testa da qui, l'ha messa là lo stesso. Ma poteva avere tante altre scelte, no? Poteva andare avanti, ad esempio, poteva andare indietro, poteva alzare la testa, oppure poteva metterla lì. Quante scelte gli ho lasciato con lo stick rispetto che con la redine? Tante di più, con la redine non aveva scelte. E quindi soprattutto all'inizio, soprattutto se ho un cavallo molto determinato, mi viene in mente alcuni cavalli che sono definiti tradizionalmente come testardi, no? Mi viene in mente, che ne so, la Velignesi, per dirne uno, ma insomma ce ne sono anche altri che sono di carattere un po' a questa maniera. Ecco, fargli trovare la soluzione a loro è molto ma molto più efficace che obbligarli a scegliere quella soluzione. Quindi in questo caso è fondamentale che io utilizzi uno strumento come appunto lo stick, perché con meno posso fare molto di più e posso tenerlo qui in modo che non mi lonzoli mentre che mi muovo, posso metterlo qua fuori, posso iniziare a rotarlo un pochino e avvicinarmi piano piano fino a che il cavallo non deciderà che è meglio mettere la testa lì. Ok? Sembra una banalità, però se cominciate a imparare a usare questo tipo di approccio quando ragionate di addestramento, di addestrare il vostro cavallo, vi accorgerete che presto cominceranno a cascarvi in mano tutta una serie di soluzioni che fino a ieri sembravano veramente difficoltose da raggiungere. E questo è perché se noi pensiamo in maniera diretta con i cavalli è come battere la testa nell'angolo del muro. Se invece cominciamo a pensare, gli americani dicono out of the box, no? Cioè, cosa vuol dire? Fuori dagli schemi, non pensare sempre
alle stesse cose, non pensare che sei sempre fatto così fino a ieri vuol dire che così è giusto. Cominciamo a ragionare in maniera diversa. Come ragiona il cavallo in natura? In natura il cavallo va via dalla pressione con contatto o va via dalla pressione senza contatto? Va via dalla pressione senza contatto. Allora se io gli devo insegnare qualcosa, forse è meglio se uso la pressione senza contatto. Chiaro, poi dopo introdurrò anche quella con contatto, ma se io ad esempio faccio 1 grammo di pressione, ok? Ora lei risponde anche a 1 grammo, però se io faccio veramente pochissimo di pressione e se il cavallo non mi dà la soluzione che io desidero, vado a aggiungere qualcosa di questo genere, ecco che ottengo il risultato che volevo, sensibilizzo il cavallo alla risposta che volevo e presto, esattamente come fa lei, comincerà a rispondere veramente con niente, ok? Con niente. Pensate che qui c'è una capezza, no? Se ci fosse un'imboccatura sarebbe ancora più sensibile. Io penso che se qualcuno di voi mi ha seguito fino a qui, penso che si porterà a casa un bel po' di cose. Se poi magari è stato troppo ostico il concetto da catturare, perché capisco che magari se uno non mastica un po' di cavallese possa essere un pochino più ardito, riuscire a capire quello che realmente volevo dire, scrivetelo nei commenti e magari vi rispondo volentieri con un altro video, magari andiamo un pochino più nel dettaglio oppure vi semplifico un pochino la cosa. Mi fermo, torno un attimo indietro perché vi volevo dire una cosa importantissima, che è veramente qualcosa che dovete, secondo me, metterci un pochino di attenzione. La settimana prossima, all'ultimo weekend di febbraio 2025, per chi guarderà questo video magari a febbraio 2026 dice la settimana prossima, no, fine febbraio 2025 ci sarà un evento speciale organizzato da Parelli in Mondovisione, perché sarà in diretta attraverso la loro app, che affronterà nei 2 giorni del weekend tutta una serie di informazioni riguardo alla psicologia del cavallo, quindi ci saranno casi particolari, cavalli difficili, eccetera eccetera. Vale la pena assolutamente dargli un'occhiata. Il video sarà in streaming e durerà un bel po' perché sono 2 giorni e sarà in inglese, però ci saranno delle breakout session in italiano in cui voi potete porre le domande e una parte degli istruttori italiani vi risponderà lì in diretta e vi dirà quello che, insomma, vi risponderà alla vostra domanda. Quindi anche se, chiaro, uno dice ma io non so l'inglese, come faccio a seguire tutto il discorso? Beh, si vede tanto oltre che ascoltare, quindi anche se lo mastichi insomma sicuramente tante cose le puoi vedere e magari poi dopo nelle breakout session chiedere delucidazioni su quello che è stato fatto, su perché è stato fatto e via discorrendo. Vi lascio in descrizione il link per andare a approfondire tutti gli argomenti che saranno trattati, dove c'è anche il link del biglietto da acquistare online e sicuramente, probabilmente l'avrete già visto e girato un po' sui miei social dei post dove spiego un pochino, c'è una serie di informazioni che riguardano sempre questo evento qua. Però se avete tempo, anche se non conoscete in maniera perfetta l'inglese, vale la pena dargli un'occhiata. Comunque mi hanno assicurato che i video saranno registrati, per cui anche se non potete assistere lì, stare lì attaccati all'app, al video per tutto il tempo dell'apertura delle sessioni, potete comunque guardarvelo dopo. E secondo me è una cosa da fare. Se poi, diciamo, ve la cavate un po' con l'inglese, assolutamente, perché sono cose interessanti e non capita spesso avere l'opportunità di assistere a eventi del genere dove c'è Pat che spiega, fa vedere un sacco di cose, poi non ci sarà solamente Pat e quindi vale la pena, dategli un'occhiata. E noi ci vediamo nel prossimo video. Oh, galloping dreams, we ride far and wide. In a world so vast, we feel alive. Underneath the open sky.